No, no, ma va là Ah, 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 oh Alena, tu bivio Responsabilità Ma non ci posso chiedere Faccio il bivio E qui ci sono le madonne Vai sempre a scenista Agri-turismo campiume Che ti può servire Ah, madonnina o destra o sinistra Chiamagli sbirri Cos'è? Agri-turismo No, ma qui è un casino Ma cos'è? Come si chiama sto posto? Non ce l'ha un nome? Sì, però vogliamo dire Attacca il navigatore nel telefono Ma cosa non volete dirlo? Sai tant'amma la vittola Sì, e allora? Non c'è l'indirizzo di sto posto Non lo trovate? Come non c'è? E tu sei sempre lì con quella tono Non sappiamo neanche l'indirizzo, cazzo? No E come ci stiamo andando, scusa? Gli ore telefoni non prendono Ah, e quindi da una parte a sinistra e a testa Speri in Dio, ormai devi dire tutto l'indirizzo Segui la madonnina, la madonnina Perché poi ti indica la madonnina? Ah, ci sono i trucchi, dici così Io andrei verso la destra Chissà quanto è la destra Spera, che galli prende stai zitto Lesson number one Se non ce la fai, non lo fare Non ti risponderà mai Sì? Ascolta Io Vola one, so one Adesso salta la linea Perché si sta spostando Dai cazzo va Mattia le luci Arriva la macchina Mattia le luci Su gli ispiri si fermano Ho girato a sinistra, giusto? Ma porca voi Tu chiudi Spegni le luci Tu praticamente Una volta che hai girato a sinistra Sì? Ma ascolti Bacco Non ero galli? Una volta hai girato a sinistra Ehm Ah, siete voi! Siete voi! Grazie! Non è vero, sono passati a verso Non si credo Chi sa dove cazzo Ma dove cazzo? Non ho perso tutti Venti minuti Ma grazie che l'ho registrata solo Ma grazie Queste le venute troppe Ma c'era tutto qui, grazie Siete voi Non è vero Oh mio Dio Ma come è possibile che loro venivano di là Pesso venti minuti Hanno trovato l'altra strada Sono arrivati a cazzo Ma come sono andato in lato Lo dico io Ho sbagliato strada qui Mi sono tornati indietro Ormai arrivavamo prima noi Alla fine Oh mio Dio Ma che cazzo è sto ponte? Oh la morte Vai piano Dio Vai piano Sì sì da scena